Bimba da grande. Da grande mi farò crescere i capelli, così lunghi che quando andrò in altalena farò il solletico alle nuvole. Farò la dottoressa di mattina, la ballerina di pomeriggio e la poliziotta di sera. Dirò a mio fratello che cervello di struzzo sarà lui. Non avrò più paura del buio, dei tuoni e di quella signora coi baffi che abita sopra la nonna. Quando avrò caldo, mi toglierò il golfino anche se c'è il vento. Mi metterò le dita nel naso tutte le volte che vorrò, come fa lo zio Federico. Andrò ad abitare al piano di sopra, ma poi di sera tornerò a dormire a casa mia. Sposerò Fabio vestita di giallo e Alessandro vestita di verde. Dirò al mio amico invisibile Gonaldo: su dai, non essere timido! E lo presenterò a tutti. Mi affaccerò al muretto della scuola per vedere se davvero in giardino c'è una maestra simpatica e gentile che sorride sempre e non si arrabbia mai. Camminerò nelle scarpe della mamma senza cadere. Aprirò un negozio di animali e venderò cani, gatti, leoni, criceti e coccinelle. Se la tata Titti mi rincorrerà per la casa urlando «Peste!», mi chiuderò in cameretta con Gonaldo e canteremo «Quando le tate sono arrabbiate, sembrano streghe e non più fate!». D'estate in campagna starò sveglia fino a tardi. E poi correrò nei prati per andare a vedere la danza delle lucciole. Avrò 3 gemelli, uno biondo, uno bruno e l'altro pelato, come il mio bambolotto Bimbotto. Chiederò alla mamma se può farmi una sorella più grande di me. Andrò al ballo di Cenerentola e dirò alla fatina: perché non rompi l'incantesimo, così il principe magari sceglie me? Mi mangerò un budino grande come una casa e nessuno mi dirà: bimba, non mangiare troppo budino, che ti viene male al pancino. Andrò in vacanza al mare con la mia amica Matilde. Nuoteremo fino alla grotta delle sirene e faremo il giro tondo tutte insieme. Se mi farò la pipì addosso, lo dirò solo a mia cugina Alice, che ride e non mi sgrida. Mi comprerò quella scatola di pennarelli che sembra un arcobaleno. E quando appiccico il naso alla vetrina, la mamma dice: se non farai più i dispetti alla tata Titti, te la regalerò. Quando mi cadranno i dentini, li metterò sotto il cuscino e di notte aspetterò con la luce accesa il topolino per vedere di che colore ha gli occhi. Scriverò a Babbo Natale che i regali da parte della zia Lucilla non me li porti più. Non porterò il mio orsacchiotto via con me. Lo lascerò a mamma e papà, così quando andranno a nanna mi sogneranno. A Carnevale mi vestirò da diavoletto
e il costume da fatina lo nasconderò sotto il letto. Quando ci sarà la neve, scenderò dallo scivolo con gli sci. A chi mi chiamerà bimba dirò: bimba sarai tu! Io sono grande!